Amici, cittadini, tifosi, prestatemi l'orecchio. Noi qui faremo la storia, perché da oggi e per sempre questo stadio sarà tutto nostro! E ognuno di voi ci potrà scrivere il nome suo. Marco, Cassio, Aurelio e pure tu, Bruto. E ora, tutti insieme per la squadra nostra! Forza Juve! Acquista una targa personalizzata nel nuovo stadio della Juventus. Juvele, Juvele, Juvele!